Eccoci qui pronti per la nostra prossima avventura. Carica bella gonfia, diciamo, partiamo al massimo. Andiamo a resettare il viaggio a... Ok, andiamo ad azzerare, così facciamo poi un resoconto quando torniamo, vediamo un po' i consumi, quanto abbiamo percorso, tutte quante le statistiche che ci piacciono tanto. Ok, andiamo a inserire la nostra destinazione. Ovviamente ci farà andare tutto senza neanche una fermata e ci dice che da Pepe in Grani arriveremo al 48%. Io però ho deciso, per stare un po' più tranquilli, di fermarmi a Frosinone al Supercharger anche all'andata, così da stare più tranquillo. Ok, ci dice che al Supercharger di Frosinone ci arriveremo tra un'ora e 20 più o meno, al 69%. Mi fermerò giusto qualche minuto, la riporterò all'80%, ma proprio per una cosa di stare senza la minima ansietta. Questo road trip cercherò di mantenere la media di 120 km all'ora, quindi 10 km all'ora in meno del vecchio road trip che ho fatto. Quindi niente, adesso vediamo le differenze poi con le medie di consumo, vediamo se è vero quello che dicono, che non cambia niente. Spoiler, non è vero, che se vai a 130, a 140, a 120 è la stessa cosa. Noto con piacere che l'autonomia massima è passata da 439 km al 100% a 436, adesso non so di preciso da cosa dipenda, però ne prendiamo atto. Rispetto all'altro road trip non ho alcuna fretta, quindi ho impostato il cruise control a 120. Questo, secondo i miei calcoli, mi permetterà di fare l'intero viaggio con una sola sosta di 10 minuti che io ho calcolato al Supercharger di Frosinone. Allora andiamo di ricarica anche se non ci serve. Ok, un po'. Vediamo, qui ci sono degli stalli, stanno in manutenzione credo, non lo so, sono tutti staccati. Qui a Frosinone c'è solo 1, 2, 3 stalli, quindi occhio. Infatti mi dava l'allarme comunque sul paddone. Davanti a me, proprio nell'area del Supercharger Tesla, c'erano delle colonnine Fast Viva con una Porsche e altre Tesla che stavano in ricarica. Sicuramente stavano usufruendo di qualche abbonamento. Ricarica completata, ho ricaricato dal 64% all'83% in soli 10 minuti. Tempo di ripartire, sta brevissima. Ok, ciao Frosinone, ci vediamo. Giunto a destinazione e con la fame che iniziava a salire, mi sono recato nelle camere del ristorante che si trovano nella parte superiore dello stabile e sono davvero molto accoglienti. C'è anche una zona comune molto ampia prima di scendere giù al ristorante. Da fuori la cucina si sentiva un profumo che inebriava tutto il locale e una volta accomodati in sala era fatta, l'attesa era terminata. Come prima cosa ho scelto questi coni di pizza fritta. All'interno c'è una fondura di parmigiano cremosissima, davvero ottimi. Poi che fai, non la provi la pizza con la mortazza, pistacchi e limoni? Un profumo unico. Ed ecco a voi Sua Maestà, l'opera principale, la margherita sbagliata, l'iconica pizza che ha reso Franco Pepe uno dei pizzaioli più famosi al mondo. Si parla di lei e della storia di Pepe in Grani nella nuova stagione di Chef's Table su Netflix. Visto che sono un pozzo senza fondo e che non te lo spari un bel dolcetto, ho scelto la crisommola e devo dire che è stata la cosa più sorprendente dell'intera cena. Una confettura davvero speciale in contrasto con la polvere di olive, davvero pazzesca. Il mattino seguente è ora di riprendere lo zaino e tornare verso casa.
Questi sono i vicoli del borghetto dove si trova il ristorante. Ho fatto colazione nel bar centrale in piazza e quelle che sembrano delle macchine per torture sono in realtà dei vecchi strumenti dei frantoi dell'epoca. Sempre durante la colazione mi sono imbattuto in un tentativo di ricarica con una colonnina mai vista prima d'ora. Spoiler, non è andato a buon fine. È tempo di andare a riprendere la macchina che ho parcheggiato precedentemente nella giungla. E come poteva mancare il classico fenomeno che parcheggia la macchina davanti a un posto riservato alle colonnine? Calcolo del percorso verso casa, ovviamente senza alcuna sosta per ricaricare. Ma se avessi dato retta all'app sullo smartphone, mi avrebbe non solo fatto fare una sosta per ricaricare, ma addirittura allungare il percorso facendomi andare ad Afragola. Davvero no sense. Prima di partire però, pranzetto veloce, stavolta a base di pesce, proprio in un vecchio frantoio. Come poteva mancare un bel forno per la pizza? Crudi al volo e si parte. Cruise sempre impostato a 120 e piccolo pit stop solo per acquistare qualche delizia campana. Eccoci arrivati a destinazione nelle terre pontine e questo è il pezzo che piace di più a tutti, i consumi. Possiamo vedere da subito la media molto più bassa rispetto all'altro road trip, 135 contro i 192 Wh per chilometro. C'è da dire che qui sono stato molto più diligente e non ho superato mai i 120 km/h. Sono arrivato a casa con la batteria con la percentuale all'11% che equivale a 47 km rimanenti. Questi sono i consumi della sentinella lasciata attiva per tutta la notte, sono di ben 23 km, davvero molti, quindi c'è da prendere bene in considerazione anche questo fatto quando si fa un viaggio del genere. E questo è quanto speso nel supercharger di Ceprano a Frosinone, quindi tutto il viaggio è costato 6,63 €, ma perché partivo con il 100% ricaricato gratis al lavoro. Grazie per aver guardato questo video, spero che vi sia piaciuto il viaggio da Roma a Caserta e che vi abbia fatto venire l'acquolina in bocca. Se vi è piaciuto lasciate un mi piace e iscrivetevi al canale per non perdere i prossimi video. E se anche voi avete un'auto elettrica condividete nei commenti i vostri viaggi gastronomici preferiti. Cosa ne pensate della pizza di pepe in grani? Siete d'accordo che è la più buona d'Italia? Fatemi sapere nei commenti e se avete consigli su altre pizzerie da provare, scrivetemi pure. Se non siete mai andati da Pepe in Grani, ovviamente io ve lo consiglio, è un'esperienza davvero unica e non solo una pizza. Ci vediamo la prossima settimana con un prossimo video. Ciao!